Per una volta il cielo mi ha secondato. Ci sono le stelle. Ho appena bevuto il mio veleno, un'incoraggiante scorta di pillole azzurre e malva che mi sono procurato grazie al ricettario del dottor Harper. Senza l'alibi di essere un mostro lo maledirei. Ha preso mia moglie, la stessa che fino a pochi minuti fa era mia madre. Quella che ho lasciato con mio figlio, il mio dolce e caro fratellino Sammy, che mentre mi raccolgo in questa canoa di lamiera si aggira tra le tombe, seguendo le cavallette che saltano tra le erbacce in mezzo alle lapidi con la dolce stupidità dei suoi 12 anni. Gli stessi che ora, quelli che il mio corpo bizzarro e sciagurato, nella sua perversa clessidra al contrario, ha deciso di darmi. Si può dire edipico se ho sposato mia madre prima di diventarne figlio? Schiavo della regola. Sii quello che credano tu sia. Quella stessa regola che mi ha consumato il cuore, quel grumo gonfio e nero che ho spacciato per una camelia che galleggia in un corso d'acqua pura e trasparente. Ho avuto il coraggio di vivere con appesa al collo la data della mia morte, di amarti, forse solo per penitenza o per chiederti perdono d'essere solo un mostro. Non un nisse, come mio padre sperava, quando rimuovendo le fasce ha visto le rughe di un vecchio. Avrei rubato l'identità anche a lui, perché senza la compagnia del tempo non puoi concederti il lusso di avere un passato. E senza il passato non ti resta che la maschera menzognera dell'oggi a farti da guida per la prossima bugia d'amore. Mentre ti guardavo fotografare il tuo mondo, mio imbroglio, mio amore, la fotografia è la tua ossessione, tu la mia. Eppure la fotografia non vuole forse rendere un attimo eterno? Che beffa, da qualunque verso la si guardi. Ho scelto di non diventare un neonato, di non darmi il tempo di galleggiare sotto le stelle senza sognare nulla, ancora una volta solo, per quella malsana fissazione che è l'amore eterno, perché non c'è stato un momento in cui non ti abbia amata, anche se hai avuto la mala sorte di aver per amore un inganno. Dopotutto, siamo tutti il grande amore di qualcuno, ma a me è toccato viverlo nelle spoglie di un insetto ignobile e uccidere colui per il quale lo sono stato. Ma l'amore, si sa, ci rende egoisti, ciechi verso tutto ciò che non è il nostro amore. E non è importante che lo sia davvero, non conta che sia nato per una puntura di vespa. Finalmente, tra poco, avrò quell'odore. Ma ora sarà solo questo canneto ad annusarmi. Solo lui vedrà la mia morte, solo lui vedrà assumere le sembianze della mia nascita e potrà dirti che il tuo mostro inconsapevole è finalmente morto, solo, nascosto, prigioniero del mio corpo deforme, così fortemente legato alla vita da lasciarla quando non sarei potuto arrivare più vicino, Alice, a morirti in grembo. E solo adesso vedo l'avventura del mio destino, perché muoio come ho sempre vissuto.